l'isola diventava sempre più grande. Facevo la polena, sforbiciavo il mare con la mia nudità, dubitavo delle dichiarazioni d'amore della terra, del carnevale di pescherecci nel porto. Il vento a recitare sempre d'astri e amanti che si bagnano insieme fino al buio. Inutile inturgidire il terreno con le lacrime sfuggite ai velacci. La mia carne, di tronco abbattuto, non appartiene all'acqua né all'argilla. Esule dal bosco, la mia statura troneggia nel giorno degli attracchi, madrina del ponente, vigile e curiosa alle foci e di bellezza vendicata dal faro, d'ansia stringente alle derive, ho ceduto le mie mani ai sortilegi dei fondali e alle moine dell'alba. Tutto per non sfaldarmi nel ghigno sdentato di un ormeggio infinito.